Il nuovo esecutivo comunale conferma il ruolo di vice sindaco per Cosimo Pio di Benedetto, assessore a bilancio, lavori pubblici e patrimonio. Enno Ginetti, assessore a manutenzione, centro storico e innovazione tecnologica. Angela Lamonica, assessore alla scuola e alla cultura. Sono nuovi assessori Giovanna Albano, assessore allo sviluppo economico. Emilio Masa, assessore all'ambiente e alla mobilità. Anna Senatore, assessore al turismo, lavoro, pariopportunità e legalità. Carmine Busillo, assessore a politiche sociali, politiche giovanili, famiglia e personale. Il sindaco, avvocato a sé, le deleghe urbanistiche, edilizia privata, cittadinanza attiva, sicurezza, periferia, sport e sanità.